La danza del fuoco Ti seguo, avvicinandomi e fissandoti negli occhi, già ardenti di passione, tanto che l'animo mi infuochi. Un altro passo, un'altra ossessione. Ora ti rincorro, chiamandoti con le braccia che ti sfiorano, come le labbra, vogliose di un bacio. Questa è l'ironia, che destino, che crea nell'animo un altro graffio. Sei così lontana, ma ti sento vicino, che i nostri cuori si incontrano. Ancora un passo di tango. Questa è la nostra danza del fuoco.